Plage. Spiagge. Plage. Spiagge. Plage. Spiagge. Plage. Spiagge. bol ciotola bol ciotola bol ciotola bol ciotola ponte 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 acquistare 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 Burjoun Luminosa Burjoun Luminosa Luminosa Gros Grande Gros Gros Grande Gros grande bo panchina bo panchina bo panchina panchina un baignoire bagno un baignoire bagno un baignoire bagno un baignoire bagno banane banana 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 bebe bambino bebe bambino bebe bambino bebe bambino plage spiagge plage spiagge bol ciotola bol ciotola pont ponte pont ponte achete acquistare achete acquistare brillant luminosa brillant luminosa gros gros grande gros grande gros bon panchina bon panchina panchina un baignoire bagno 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 banana banana bana banana Bebé, bambino, bambino, aeroporto, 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 appartement, appartamento, appartamento, appartement, appartamento, appartamento, l'autunno, autunno, l'autunno, autunno, l'autunno, autunno, pom, mela, pom, mela, pom, mela, pom, mela, Parmi, tra, parmi, tra, parmi, tra, parmi, tra, sur, dit, sur, dit, sur, dit, sur, dit, sur. di act atto act atto act atto act atto attraver attraverso attraver attraverso Attraverso. Apremidi. Comeriggio. Apremidi. Comeriggio. Apremidi. Comeriggio. Apremidi. Comeriggio. Adresse. Indirizzo. Adresse. Indirizzo. Adresse. Indirizzo. Adresse. Indirizzo. Aeroport. Aeroporto. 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 Appartement. Appartamento. Appartement. Appartamento. L'autunno. Autunno. L'autunno. Autunno. Pomme. Mela. Pomme. Mela. Parmi. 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 Tra. Sur. Di. Sur. Di. Act. Act. Atto. Act. Act. Attraver. Attraverso. Attraver. Attraverso. Apremidi. Comeriggio. Apremidi. Comeriggio. Adresse. Indirizzo. Adresse. Indirizzo. Per. Imporita. Peur. Imporita. Peur. Imporita. Peur. Apres. Dopo. Apres. Dopo. Apres. dopo dopo ancora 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 age età age età Âge État Âge État Depuis Fa Depuis Fa Depuis Fa Depuis Fa Tout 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 Tous Tout Tout Tötti Le long de Loonga Le long de Loonga Le long de Loonga Le long de Loonga Toujours sempre e e e e e e e e e faché arrabbiato faché arrabbiato faché arrabbiato faché arrabbiato peor impaurito peor impaurito apres dopo apres dopo encore ancora encore ancora age et et a age et a depuis fa depuis fa a tu tutti tu tutti le long d'eux lungo le long d'eux lungo toujours toujours sempre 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 e e e e e faché arrabbiato faché arrabbiato rondom repons resposta prépons Braccio, o tour, in giro, o tour, in giro, o tour, in giro, arrivi, arrivo, arrivi, arrivo, arrivi, arrivo. Arrivé. Arrivo. Come. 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 Demandé. Chiedere. Demandé. Chiedere. Demandé. Chiedere. Demandé. Chiedere. A. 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 tante sia tante sia tante sia tante sia un façon lontano un façon lontano un façon lontano un façon lontano retour indietro retour indietro retour indietro retour indietro réponse risposta réponse risposta bra braccio bra braccio autour in giro autour in giro arrivi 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 come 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 demander chiedere demander chiedere a a a a tante sia sia tante sia tante tante une façon lontano Lontano RETUR INDIETRO RETUR INDIETRO MAL MALE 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 SAC BORSA SAC BORSA SAC BORSA SAC BORSA BALLON PALLA BALLON PALLA BALLON BALLA BALLON BALLON E GRUPO MUSICALE B E GRUPO MUSICALE B E GRUPO MUSICALE B E GRUPO MUSICALE BANCA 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 banca, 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 panier, cestino, panier, cestino, panier, cestino, être, essere, être, essere, être, essere, être, essere, orso, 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 orso bell bellissimo bell bellissimo bell bellissimo bell bellissimo parce que perché parce que perché parce que perché parce que perché mal male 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 sac borsa sac borsa ballon palla ballon palla b e gruppo musicale b e gruppo musicale banque banca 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 panier cestino panier cestino etre essere etre essere urs orso urs orso bel bellissimo bel bellissimo parce que perché parce que perché devenir diventare devenir diventare devenir diventare devenir diventare lit letto lit letto lit come on c'è inizio come on c'è inizio come on c'è inizio derriere dietro a dietro a derriere dietro a derriere dietro a cloz campana cloz campana cloz campana sotto co2 co2 accanto co2 accanto co2 accanto a cotè due accanto entre fra entre fra entre fra entre fra velo bicicletta velo bicicletta velo bicicletta uozo uccello uozo uccello uozo uccello uozo uccello devenir diventare devenir diventare li letto li letto comence inizio comence inizio derriere dietro a derriere dietro a cloch campana cloch campana o de su de soto o de su de soto a cotè due accanto a cotè due accanto entre fra entre fra velo bicicletta bicicletta velo bicicletta uozo uccello uozo uccello anniversaire cumpleanno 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 nero cu sofia cu sophia cu sofia cu sofia blu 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 blanche tavola blanche tavola blanche tavola blanche tavola batu barca batu barca batu barca batu barca cor corpo cor corpo cor corpo corpo libro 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 bottiglia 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 scatola, scatola, anniversaire, compleanno, compleanno, noir, nero, noir, nero, cu, soffio, cu, soffio, blu, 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 blanche, tavola, blanche, tavola, bateau, barca, bateau, barca, cor, corpo, cor, corpo, libro, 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 botei, bottiglia, botei, bottiglia, boite, scatola, boite, scatola, garçon, ragazzo, garçon, ragazzo, garçon, ragazzo, pane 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 Pause o rompere Petit-déjeuner Petit-déjeuner Portare Frere Fratello Marron Marrone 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 Bross Spazzola Bross Spazzola Bross Spazzola Bross Spazzola Construire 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 Brûlé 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 Bruciare Brule Bruciare Garçon Ragazzo Garçon Ragazzo Pan Pane Pan Pane Pose Rompere Pose Rompere Petit-déjeuner Prima colazione Petit-déjeuner Prima colazione A portare A portare Portare Frère Fratello Frère Fratello Marron Marrone Marron Marrone Brosse Spazzola Brosse Spazzola Construire Costruire Construire Brûler Brûler Bruciare Brule Bruciare Autobus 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 occupé occupato occupé occupato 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 me ma me ma me ma me ma burro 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 bouton pulsante bouton pulsante bouton pulsante bouton pulsante par di par di par di par di au revoir addio au revoir addio au revoir addio au revoir addio Au revoir. Addio. Calendario. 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 Gato. Torta. Gato. Torta. Gato. torta gatto torta appel chiamata appel chiamata appel chiamata appel chiamata autobus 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 occupé occupato occupé occupato me ma me ma bur burro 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 buton pulsante buton pulsante par di par di au revoir addio au revoir addio calendrier calendario calendrier calendario gatto torta gatto torta appel chiamata appel chiamata camera telecamera telecamera camera telecamera camera telecamera telecamera plafond soffitto plafond soffitto plafond soffitto plafond soffitto eglise chiesa eglise chiesa vill città vill città vill città vill città vill città avó prima avó prima avó tu prima fanci buio fu se fu se fuio fonce buio fonce buio Buio, foncé, buio, ser, cerbo, ser, cerbo, ser, cerbo, ser, cerbo, dofin, delfino, dofin, delfino. Dofin, delfino, dofin, delfino. Conduire, guidare, conduire, guidare, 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 terra, terra. Terra, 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 camera, telecamera, camera, telecamera. Plafond, soffitto, plafond, soffitto. Eglise, chiesa, eglise. Chiesa, ville, città, ville, città. Avant, prima, avant, prima. Foncé, buio, foncé, buio, ser, cerbo, ser, cerbo, dofin, delfino, dofin, delfino. Conduire, guidare, conduire, guidare, guidare. Terra, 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 terra. Suar, sera, sera, ser, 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 tombe. Autunno Tombé Autunno Tombé Autunno Tombé Autunno Famiglia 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 Form Azienda Agricola Fermo Azienda Agricola Fermo Azienda Agricola Fermo Azienda Agricola sole. Parimento. Sole. Parimento. Sole. Parimento. Sole. Parimento. giardin giardino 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 porte cancello port cancello Cancello. Porte. Cancello. Erba. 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 Avoir. Avere. Avoir. Avere. Avoir. Avere. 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 Gruppe. Gruppo. Gruppo. Gruppe. Gruppo. Suar Sera Suar Sera Tombé Autunno Tombé Autunno Famiglia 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 Ferm Azienda agricola Ferme Azienda agricola Sole Pavimento Sole Pavimento Jardin Giardino Jardin Giardino Porte Cancello Porte Cancello Erbe Herba Herbe Herba Avoir Avere Avoir Avere Groupe Grupo Groupe Grupo Grande Raison Uva Grande Raison Uva Grande Raison Uva Verre bicchiere, ver, bicchiere, ver, bicchiere, amusement, divertimento, amusement, divertimento, amusement, divertimento, amusement, divertimento, amie, amico, amie, amico, se soucier, cura, se soucier, cura, se soucier, cura, se soucier, cura, porter, trasportare, porter, trasportare, porter, trasportare, shou, gatto, shou, gatto, gatto, capciu, catturare, capciu, capturare, capciu, catturare, Catturare. Centro. Chese. Sedia. Chese. Sedia. Chese. Sedia. Chese. Sedia. Grande raisin. Uva. Grande raisin. Uva. Verre. Bicchiere. Verre. Bicchiere. Amusement. Divertimento. Amusement. Divertimento. Ami. Amico. Ami. Amico. Se soucier. Cura. Se soucier. Cura. Porte. Trasportare. Porte. Trasportare. Cha. Gatto. Cha. Gatto. Captur. Catturare. Capturare. Capturare. Centro. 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 Chese. Sedia. Chese. Chese. Sedia. Cree. Gesso. Cree. Gesso. Cree. Gesso. Cree. Modificare. Changement. Modificare. Pas cher. A buon mercato. Pas cher. A buon mercato. Pas cher. Pas cher. A buon mercato. Fromaggio Pule Pollo Pule Pollo Pule Pollo Pule Pollo Enfant Bambino Bambino Enfant Bambino Enfant Bambino Baguette Bacchette Baguette Bacchette Baguette Bacchette Baguette Bacchette Classe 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 Camarade de classe Compagna di classe Camarade de classe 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 pulito nettoyer pulito nettoyer pulito crea gesso crea gesso changement modificare changement modificare pas cher a buon mercato pas cher a buon mercato fromage formaggio fromage formaggio poulet pollo poulet pollo enfant bambino baguette bacchette baguette bacchette classe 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 camarade classe compagna di classe camarade classe compagna di classe nettoyer pulito nettoyer pulito monti scalata monti scalata monti scalata monti scalata l'orologio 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 ferme vicino ferme viscino ferme vicino ferme vicino vettement abiti vettement abiti vettement abiti vettement abiti Nuage Nubes Nuage Nuige Nuage Nubes Nuage Nubes Mantu Capotto Mantu Capotto Mantu Capotto Mantu Caffè Piazza di moneta Piazza di moneta Du froid Freddo Du froid Freddo Du froid Du froid Freddo Culeur Colore Culeur Colore Culeur Colore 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 Monté Scalata Monté Scalata L'orologio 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 Orologio Fermé Vicino Fermé Vicino Vettement Abiti Vettement Abiti Nuage Nube Nuage Nube Manteau Cappotto Manteau Cappotto Café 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 Piazza di moneta Moneta Piazza de moneta Moneta Du froid freddo du froid freddo colore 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 vien venire vien venire vien venire vien venire cuisinier cucinare cuisinier cucinare cuisinier cucinare cuisinier cucinare copi copia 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 Copia, copi, copia, qua, angolo, qua, angolo, qua, angolo, conti, contare, conti, contare. Conte, contare, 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 nazione, paio, nazione, paio, nazione, corso, cor, corso copertina copertina mucca vacca crema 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 via venire venire cucinare cucinare copia copia angolo cua angolo conte contare conte contare nazione nazione cor corso corso couverti copertina couverti copertina vacca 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 crema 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 piangere piangere crema piangere tas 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 ridu tenda ridu tenda ridu tenda ridu tenda tabag copen tas danza danza dansa danza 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 Pericoloso Rendezvous amoureux Data Fille Figlie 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 Giornée Giorno Giornée Giornée Giorno Giornée Giorno Traverser Attraversare Traverser Attraversare Cri Piangere Cri Piangere Taz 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 Ridu Tenda Ridu Tenda Coupe Coupe Taglio Coupe Taglio Danse Danza Danse Danza Dangere Dangereux Pericoloso Dangereux Pericoloso Rendezvous amoureux Data Rendezvous amoureux Data Dereux Taz Dereux Taz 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 Morto, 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 cerco, cerchio, cerco, cerco, cerchio, cerchio, profond, in profondità, profond, in profondità. profond in profondità profond in profondità bureau scrivania bureau scrivania bureau scrivania bureau scrivania cadran comporre cadran comporre cadran comporre cadran comporre giornale intime diario giornale intime diario giornale intime diario giornale intime diario Dizionario Morire Dine Cena Dine Cena Dine Cena Dine Cena Sal Sporco Sal Sporco Sal Sporco Sal Sporco Morto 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 Cercle Cerchio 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 Profond In profondità Profond In profondità Buro Scrivania Buro Scrivania Scrivania Cadran Comporre Cadran Comporre Giornal Intim Diario Giornal Intim Diario Dictionnaire Dizionario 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 Morire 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 Dine Cena Dine Cena Dine Sal Sporco Sal Sal Sporco Plot Piatto Plot Piatto Plot Plot Piatto Faire Fer Fare Fer Fer Fare Fer Fare Medi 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 Medecin Medico Medecin Medico Chien Cane Chien Cane Chien Cane Chien Cane Poupée Bambola Poupée Bambola Poupée Bambola Poupée Bambola Vers le bas Giù Vers le bas Giù Vers le bas Giù Vers le bas Giù Desine, disegnare, rêve, sognare. Rob, vestito, Rob, vestito, Rob, vestito, Rob, vestito. Qu'è, astuccio, qu'è, astuccio, qu'è, astuccio. Plot, piatto, plot, piatto. Faire, fare, fare, medicine, medico, medicine, medico. Chien, cane, poupée, bambola, poupée, bambola. Ver le bas, giù, ver le bas, giù, dessine, disegnare, dessine, disegnare, rêve, sognare, rêve, sognare. Rob, vestito, Rob, vestito. Qu'è, astuccio, qu'è, astuccio. Boisson, bere, boisson, bere, boisson, bere. Boisson, bere, sala, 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 sala. Tambur, tamburo, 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 tamburo. Tamburo Sec Asciutto Sec Asciutto Sec Asciutto Sec Asciutto Canar Hanadra Canar Hanadra Canar Haanadra Canar Hanadra Aurel Orecchio Aurel Orecchio Aurel Orecchio Aurel Orecchio De Bonheur Presto De Bonheur presto de bonheur presto de bonheur presto è est è est è est è est facile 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 mangiai mangiare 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 Boisson, bere, boisson, bere, sal, sala, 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 tambur, tamburo, tamburo, sec, asciutto, sec. Asciutto, canar, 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 ore, orecchio, ore, orecchio, de bonheur, presto, de bonheur, presto, e, est. E, est, facile, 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 facile. Mangere, mangiare, mangiare. E, est, guavo, f, guavo, f, guavo. Vid, vuoto, vid, vuoto, vid, vuoto. Fin, fine, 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 fine. Motor, motore, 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 motore. Prendre, godele. Prendre, godele. Prendre, godele. Prendre, godele. Godere. Assi. Abbastanza. Assi. Abbastanza. Assi. Abbastanza. Assi. Abbastanza. ность. La prime. Abbastanza. Ald dwune. ồngır. Abbastanza. Abbastanza. Titude. Abbastanza. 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 chaque, ogni, chaque, ogni exemple, esempio, exemple, esempio, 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 esempio exizmente, eccitare, accitare, eccitare, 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 eccitare Oeuf Uoavo Oeuf Uoavo Vide Vuoto Vide Vuoto Fin Fine Fin Fine Motor Motore Motore Prendre plaisir Godere Prendre plaisir Godere Asse Abbastanza Asse Abbastanza La gomme Gomma per cancellare La gomme Gomma per cancellare Chaque Ogni Chaque Ogni Exemple Esempio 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 Esercizio Exercice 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 Oeuf Occhio Oeuf Occhio Oeuf Occhio Oeuf visage viso visage viso visage viso fait fatto fait fatto fait fatto fait fatto juste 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 loin lontano loin lontano loin lontano Loan, lontano, vite, veloce, vite, veloce, vite, veloce, vite, veloce, grasso, grasso, grasso. Grasso, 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 celebre, famoso, celebre, famoso, pe, pochi, pe, pochi, pe, pochi, pe, pochi. Exercice, esercizio, esercizio, oi, occhio, visage, viso, visage, viso. Fe, fatto, fe, fatto, giusto, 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 giusto. Loan, lontano, loan, lontano, vite, veloce, vite, veloce. Grasso, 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 celebre, famoso, celebre, famoso. Po, pochi, po, pochi. Champ, campo, champ, campo. Champ, campo. Champ, campo. Batoia, combattimento. Batoia, combattimento. Batoia, combattimento. Batoia, combattimento. Riempire, riempire. Riempire Trover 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 Bien Bene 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 Doe Dito Doe Dito Doe Dito Doe Dito Termine Sfinire Termine Sfinire Termine Termine Sfinire Feu Foquel Feu Foquel Feu Foquel Feu Foquel Poisson Piche Poisson Peu Poisson Pisce Poisson Pisce Repare Fissare Repare Fissare Repare Fissare Repare Fissare Champ Campo. Champ. Campo. Batoia. Combattimento. Batoia. Combattimento. Remplir. Riempire. Remplir. Riempire. Trover. Trova. Trover. Trover. Trova. Bien. Bene. Bien. Bene. Doe. Dito. Doe. Dito. Termine. Finire. Termine. Finire. F. Fuoco. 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 Pesce. Poisson. Pesce. Repare. Fissare. Repare. Fissare. Trovia. Anri. Indonesia. Bande. historically. D arthritis. After. Obviously. Luxете. Flore. even. The universe. The universe. Flor. FIORE VOLÈ VOLÈRE VOLÈ VOLÈRE VOLÈ VOLÈRE SUIVE SEGUIRE SEGUIRE SUIVE seguire aliment cibo imbécil schéma imbécil schéma imbécil schéma pied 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 per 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 ubb bliene dimenticare Dimenticare Forchetta Forchetta Drapeau Flore Voler Voler Volare Suivre Seguire Suivre Aliment Cibo Aliment Cibo Imbesil Scemo Imbesil Scemo Pied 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 Per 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 Ublier Dimenticare Ublier Dimenticare Forchetta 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 Libre Gratuito Libre Gratuito Libre Gratuito Libre Per Per Padre Per Padre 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 davanti plo tieno plo tieno plo tieno plo tieno je gioco je gioco je gioco je gioco du dolce du dolce du dolce du dolce obtenir ottenere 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 libre Libre, gratuito, per, padre, ressentir, sentire, frè, fresco, frè. De, a partire dal, de, a partire dal, de face, davanti, de face, davanti, plat, pieno, plat, pieno, jeu, gioco, jeu, gioco, du, dolce, du, dolce, obtenir, ottenere, obtenir, ottenere, Donne, dare, donne, dare, donne, dare. Contando, lieto, contento, lieto, contento, lieto, contento, lieto. Go, guanto, go, guanto, go, guanto. Aller, partire, allè, partire, allè, partire. Partire, allè, partire. Dio, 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 dio. Oro, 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 oro. Oro, grommere, nanna, grommere, nanna, grommere, nanna, grì, grigio, grì, grigio, grì, grigio. Grì, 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 grì Verde. Donne. Dare. Dare. Contande. Lieto. Contande. Lieto. Gant. Guanto. Gant. Guanto. Aller. Partire. Aller. Partire. Dieu. Dio. Dieu. Dio. Or. Oro. Or. Oro. Grand-mère. Nonna. Grand-mère. Nonna. Gris. Grigio. Gris. Grigio. Genial. Grande. Genial. Grande. Verde. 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 Croître. Crescere. Croître. Crescere. Croître. Crescere. Croître. Crescere. Gitarra Cheveux Capelli Cheveux Capelli Cheveux Capelli Cheveux Capelli Moitié Meta Moitié Meta Moitié Meta Moitié Meta Hamburger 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 Mano. Manipulé. Maniglia. Maniglia. Se produire. Accadere. Se produire. Accadere. Se produire. Se produire. Accadere. Heureux. Contento. Heureux. Contento. Heureux. Contento Eureux Contento Difficile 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 Croître Crescere Croître Crescere Guità Chitarra Guità Chitarra Cheveux Capelli Cheveux Capelli Moitié Metà Moitié Metà Hamburger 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 Ma Mano Ma Mano Manipulé Maniglia Manipulé Maniglia Se produire Accadere Se produire Accadere Heureux Contento Heureux Contento Difficile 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 Chapeau Cappello Chapeau Cappello Chapeau Cappello Chapeau Cappello En Odiare En Odiare En Odiare En Odiare Il Lui Lui Il Lui Il Lui Il Lui Capo Tete Capo Entendr Sentire Entendr Sentire Entendr Sentire Entendr Sentire Bene Coeur Cuore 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 pesante bonjour ciao bonjour ciao bonjour ciao bonjour ciao aidez-moi aiuto aidez-moi aiuto aidez-moi aiuto aidez-moi aiuto poule gallina poule gallina poule gallina poule gallina chapeau cappello chapeau cappello n odiare n odiare il lui il lui tet capo tet capo entendre sentire entendre sentire cuore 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 lour pesante lour pesante Buongiorno. Ciao. Buongiorno. Ciao. Aide-moi. Aiuto. Aide-moi. Aiuto. Pool. Gallina. Pool. Gallina. Isi. Qui. Isi. Qui. Isi. Qui. Caché. Nascondere. Caché. Nascondere. Caché. Nascondere. Caché. Nascondere. Oat. Alto. Oat. Alto. Oat. Alto. Alto. Collina. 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 Vacanza Maison Casa Maison Casa Maison Casa Maison Casa Un hotel Hotel Un hotel Hotel Un hotel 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 La glass Ghiaccio La glass Ghiaccio La glass Ghiaccio La glass Ghiaccio Il Isola Il Isola Il Isola Il Isola LAC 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 Cacher Nascondere Cacher Nascondere Haute Alto Haute Alto Colline Collina Colline Collina Vacance Vacanza Vacanza Maison Casa Maison Casa Un hotel Hotel Un hotel Hotel La glace Ghiaccio La glace Ghiaccio Il Isola Il Isola Lac Lago Lac Lago Terra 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 Carta Carta geografica Carta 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 Geografica Carta Carta geografica Carta Carta geografica Montagna Agriable Simpatico Agriable Simpatico Nuit Notte Nuit Notte Nuit Notte Nuit Notte Bureau Ufficio Bureau Ufficio Bureau Ufficio Bureau Ufficio Orange Arancia Orange Arancia Arancia Orange Arancia P Pino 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 Pui Pioggia Pui Pioggia Pui Pioggia Pui Pioggia Terra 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 Carte Carta geografica Carte Carta geografica Matin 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 Matina Montagna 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 Agriable Simpatico Agriable Simpatico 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 Nuit Notte Nocte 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 Nuit Nui Nocte P. Pino. Plui. Pioggia. Pui. Pioggia. Rivier. Fiume. Rivier. Fiume. rivière fiume rivière fiume rose rosa rose rosa rose rosa rose rosa mare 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 naviur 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 nave argento randonnée escursioni a piedi randonnée escursioni a piedi frappé colpire frappé colpire frappé frappé colpire tenire drappé colpire tenire tenere tenere tenire tenere trù buco tru buco buco tru buco tru buco espere speranza espere speranza espere speranza espere speranza rivière fiume rosa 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 mare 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 navier nave navier nave argent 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 randonnée escursioni a piedi randonnée escursioni a piedi frappe colpire frappe colpire tenir tenere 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 tru buco tru buco esper esper speranza esper speranza tuyau tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile cheval cheval cavallo cheval cheval cavallo cheval cavallo O-Pi-tel. Ospedale. O-Pi-tel. Ospedale. O-Pi-tel. Ospedale. Ospedale. Show. Caldo. Show. Caldo. Show. caldo ora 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 come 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 son centinaio son centinaio son centinaio son centinaio fin affamato fin affamato fin affamato fin affamato tuer uccidere tuer uccidere tuer uccidere tuer fritta tuio tubo flessibile tubo flessibile cheval cavallo cheval cavallo hospital ospedale hospital ospedale show caldo show caldo o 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 centinaio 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 fin affamato fin affamato tuer uccidere tuer uccidere se fredda se fredda blesser male blesser male blesser male blesser male je io 借 io je io je io peut pensare penser pensare pensare penser pensare cuisine, cucina, cuisine, cuisine, cucina, cuisine, cucina. le genou, ginocchio, le genou, ginocchio, couto, coltello, couto, coltello, couto, coltello, frappe, battere, frappe, battere, frappe, battere, si, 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 si. si, si. mauvae, malato, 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 nel, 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 nel. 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 Blessé. Male. Blessé. Male. Je? Io. Je? Io. Pens. Pensare. Cuisine. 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 Cucina. Le genou. Ginocchio. Le genou. Ginocchio. Couteau. Coltello. Coltello. Frappé. Battere. Frappé. Battere. Si. Sé. Si. Sé. Mauvais. Malato. Mauvais. Malato. Don. Nel. Don. Nel. Encre. Inchiostro. Encre. Inchiostro. Encre. Inchiostro. Encre. Inchiostro. Presenté. Introdurre. Presenté. Introdurre. Presenté. Introdurre. Introdurre. Emploi. Lavoro. Emploi. Lavoro. Emploi. Lavoro. Emploi. Lavoro. Lavoro. Aderire. Aderire. Joindre. Aderire. Joindre. Aderire. Jus. Succo. Jus. Succo. Jus. Succo. Jus. Succo. Su. Saltare. Su. Saltare. Su. Saltare. Su. Saltare. Garder. conservare Guardi, conservare, guardi, conservare, guardi, conservare, clè, chiave, clè, chiave, clè, chiave. Donne a cu, calcio, donne a cu, calcio, donne a cu, calcio, genti, genere, genti, genere, genti. Genere, encre, inchiostro, encre, inchiostro. Presenté, introdurre, presenté, introdurre. Emploi, lavoro, emploi, lavoro. Joindre, aderire, joindre. Aderire, ju, succo, ju, succo. So, saltare, so, saltare. Guardi, conservare, guardi, conservare. Cle, clè, chiave, clè, chiave. Donne a cu, calcio, donne a cu, calcio. Gentil, generer. Gentil, generer. Roi. Arrêt. Roi. Arrêt. Roi. Arrêt. Roi. Arrêt. Sávoar. Conoscere. Savoir. Conoscire. Sávoar. Sávoar. Conoscere. dom. Signora. D00. Signora. D00. Signora. D00. Signora. LOP. Lampada. LOP. Lampada. LOP. Lampada Grande Dernier Scorso Dernier Scorso En retard Rir ridere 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 feuille foglia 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 imparare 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 Rò Rè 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 Savoir. Conoscere. Savoir. Conoscere. Dame. Signora. Dame. Signora. Lamp. Lampada. Lamp. Lampada. Grand. Grande. Grand. Grande. Dernier. Scorso. Dernier. Scorso. En retard. In ritardo. En retard. In ritardo. Rire. Ridere. Rire. Ridere. Feuille. Foglia. Foglia. Apprendre. Imparare. Apprendre. Imparare. Laissez. Partire. Laissez. Partire. La gauche. Sinistra. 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 GAMBA LEZIONE LETTERA Lettre Lettera Lettre Lettera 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 Biblioteca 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 un mensonge, un mensonge. Lumiere, lute, lute, lumiere, lute, lumiere, lute, lumiere. luce linea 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 lion leone lion leone lion leone leone laissé partire laissé partire la gauche sinistra la gauche sinistra jambe gamba jambe gamba leçon lezione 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 lettre lettera lettre lettera biblioteque biblioteca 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 mensonge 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 lumiere luce Lumiere. Luce. Linea. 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 Lion. Leone. Lion. Leone. Lèvre. Labbro. Lèvre. Labbro. Lèvre. Labbro. Lèvre. Labbro. List. Elenco. List. Elenco. List. Elenco. Ecoute. Ascolta. Ecoute. Ascolta. Ecoute. Ascolta. Vivre. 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 Lungo. Lungo. Guarda. Guarda. Perdere. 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 Amor. Amore. Faible. Basso. Faible. Basso. Faible. Basso. Levre. Labro. Levre. Labro. List. Elenco. List. Elenco. Ecoute. Ascolta. Ecoute. Ascolta. Vivre. Vivere. Vivre. Vivere. Long. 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 Lungo. Guarda. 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 Perdre. Perdere. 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 Brugno. Brugno. Forte. Brugno. Forte. Amor. Amore. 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 Faible. Basso. Faible. Basso. Chanceux. Fortunato. Chanceux. Fortunato. Chanceux. Fortunato. Chanceux. Fortunato. Le déjeuner. Pranzo. Le déjeuner. Pranzo. Le déjeuner. Pranzo. Le déjeuner. Pranzo. Furieux. Pazzo. Furieux. Pazzo. Furieux. Pazzo. curie posta curie posta uomo uomo beaucoup BOKU MARS MARS MERCATO MARSCHE MERCATO MARSCHE MERCATO MARSCHE MERCATO MARIER SPOSARE MARIER SPOSARE MARIER SPOSARE MARIER SPOSARE MATIER IMPORTA MATIER IMPORTA MATIER IMPORTA MATIER IMPORTA CHANCEU FORTUNATO CHANCEU FORTUNATO LE DÉGONER PRANZO LE DÉGONER PRANZO FURIEU PASZO FURIEU PASZO CURIER POSTA CURIER POSTA UOM UOMO UOMO BOKU MOLTI BOKU MOLTI MARS MARZO MARS MARZO MARSCHE MERCATO MARSCHE MERCATO MARIER SPOSARE MARIER SPOSARE MATIER IMPORTA MATIER IMPORTA PEU POTREBBE PEU POTREBBE PEU POTREBBE PEU POTREBBE MOIER CARNE MOIER CARNE MOIER CARNE MOIER CARNE REPA PASTO REPA PASTO REPA PASTO REPA PASTO RENCONTRER INCONTRARE RENCONTRES RENCONTRES incontrare incontrare metro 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 milio mezzo milio mezzo milio mezzo milio mezzo le latte le latte le latte le latte mirroir specchio mirroir specchio mirroir specchio mirroir specchio manchi perdere manchi perdere manchi perdere manchi perdere berish modè modèl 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 modèle modèl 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 carne repas pasto repas pasto rencontrer incontrare rencontrer incontrare metro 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 milieu mezzo milieu mezzo le latte le latte mirroir specchio mirroir specchio manché perdere manché perdere modèl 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 maïs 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 lune luna lune luna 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 maïs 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 bouche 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 moça bouche bouche moça bouche moça bouche film film la music musica la music musica la music musica musica do Dovere Prénom Prénom Singe Chimia Maïsé Lune Luna Mère Madre Mère Madre Buche Bocca Buche Mossa Film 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 La musique Musica La musique Musica Doe Dovere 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 Prénom Nome Prénom Préd Préd Document spicy manipulate Pré Case Dash dites Coo Colle Colle Avoir besoin Bisogno Avoir besoin Bisogno Avoir besoin Bisogno Avoir besoin Bisogno Jamais Mai Jamais Mai Jamais Mai Jamais Mai Novo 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 Nuovo Nouvelle Notizia Nouvelle Notizia Nouvelle Notizia Nouvelle Notizia Suivon Il prossimo Suivon Il prossimo Suivon Il prossimo Suivon Il prossimo Brui Rumore Brui Rumore Brui Rumore Brui Rumore Né Naso Né Naso Né Naso Né Naso Etroite Stretto Etroite Stretto Pré Vicino Pré Vicino Cu Colle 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 Avoir Besoin Bisogno Avoir Besoin Bisogno Jamais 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 Mai Nouveau Nuovo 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 Nouvelle Notizia Nouvelle Notizia Notizia Suivon Il prossimo Suivon Il prossimo Brui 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 Rumore Né Naso Né Naso Ne Pas Non Ne Pas Non Ne Pas Non Ne Pas Non Remarque Nota Nota Remarque Nota Remarque Nota Remarque Nota A présent Adesso A présent Adesso A présent Adesso A présent adesso. Nombre. Numero. Nombre. Numero. Nombre. Numero. Infirmière. Infermiera. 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 Petrol. Olio. Petrol. Olio. Petrol. Olio. Petrol. Olio. Vieux. Vecchio. Vieux. Vecchio. Vieux. Vecchio. Vieux. Vecchio. Une fois que. Una volta. Una volta. Una volta. Una volta. Una volta. Seulement. Solo. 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 Ouvrir. Aperto. Ouvrir. Aperto. Ouvrir. Aperto. Ouvrir. Aperto. Remarque. Nota. A present. Adesso. A present. Adesso. Nombre, numero, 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 infermiera, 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 petrol, olio, petrol, olio, vieux, vecchio, vieux. Vecchio, une fois que, una volta, una volta, seulement, solo, seulement, solo, ouvrir, aperto, ouvrir, aperto, en dehors, su, en dehors, su, en dehors, su, en dehors, su, plus de. Aldi sopra di, plus de. Aldi sopra di, plus de. Aldi sopra di. Pendre. Dipingere. Pendre. Dipingere. Pendre. Dipingere. Peir. Peir. Paio. Peir. Paio. Peir. Paio. Un pantalon. pantaloni un pantalon pantaloni un pantalon pantaloni un pantalon pantaloni papi Carta Parc Parco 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 Fette Festa Fette Festa Fette Festa Fette Festa Passi Passaggio Passi Passaggio Passi Passaggio Passi Passaggio Pagare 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 Plus de Plus de Al di sopra di Plus de Al di sopra di Peindre Dipingere Peindre Dipingere Pagare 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 Un pantalon Pantalon Un pantalon Pantalon Papier Carta Carta Pagare Carta Pagare Parco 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 Pagare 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 Pace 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 Pagare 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 Penna Pagare Penna Stilo Penna Crayon Matita Crayon Matita Crayon Matita Crayon Matita Persona Persone Persona Persone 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 Choisir Raccogliere Choisir Raccogliere Choisir Raccogliere Choisir Raccogliere Image PIEZZO POR MAIALE PILOT PILOTA PILOT PILOTA PILOT PILOTA PIEZZO PEZZO POIR PERA POIR PERA STILO PENNA STILO PENNA CRAYON MATITA CRAYON MATITA PERSONE PERSONA PERSONE CHOISIR RACCOGLIERE CHOISIR RACCOGLIERE IMAGE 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 IMAGINE PIESSE PEZZO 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 POIR MAIALE POIR MAIALE PILOTE PILOTA PILOTE PILOTA EPINGLE PERNO EPINGLE PERNO EPINGLE PERNO ROSE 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 ONweight POSTO ONweight POSTO ON proudly posto endroit posto avion aereo avion aereo avion aereo avion aereo plant pianta plant pianta plant pianta plant pianta gio e giocare gio e giocare gio e giocare gio e giocare plasir Plazir Buj Tasca Buj Tasca Buj Tasca Buj Tasca bassin piscina piscina povero povero perno rosa rosa posto avion aereo aereo plant pianta plant pianta giocare giocare piacere piacere povero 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 poste inviare poste inviare poste inviare affiche manifesto afiche manifesto afiche manifesto patate patata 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 patate patata patata Presente Jolie Bella Impression Stampare Impression Stampare Impression Stampare Impression Stampare Problema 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 Tirare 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 Puse Spingere Puse Spingere Puse Spingere Puse Spingere Puste Inviare poster inviare affiche manifesto affiche manifesto patate patata patate patata entraîne-toi pratica entraîne-toi pratica present presente present presente jolie bella jolie bella impression stampare impression stampare problem problema problem problema tirer tirare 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 puse spingere puse o u o metr mettere metr mettere metr mettere metr mettere ren regina ren regina ren regina ren regina Rapid. Presto. Silenzioso. Silenzioso. Arc-en-siel. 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 Lì. Leggere. Lì. Leggere. Lì. Leggere. Lì. Leggere. Pré. Pronto. Pré. Pronto. Pré. Pronto. Pré. Pronto. Real. Vero? Real. Vero. Real. Vero. Real. Vero. Prouge. Rouso. Prouge. Rouso. Prouge. Rouso. Prouge. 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 rapide, presto, silencieux, silenzioso, silencieux, silenzioso, arc-en-siel, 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 lì, leggere, lì, leggere, prè, pronto, prè, pronto, real, vero, real, vero, rouge, rosso, rè, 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 r ripetere, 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 du repos, riposo, du repos, riposo, du repos, riposo, revenir, ritorno, ruban, nastro, ruban, nastro, ruban, nastro, ruban, nastro, ruban, nastro, ri, riso, ri, riso, ri, riso, ri, riso, rich, ricco, Roberge, ricco balad giro balad giro balad giro balad giro drwatt destra drwatt destra drwatt destra drwatt destra bag squillare bag squillare bag squillare bag squillare rappel toi ricorda rappel toi ricorda ripeter ripetere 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 du repos riposo du repos riposo revenir ritorno revenir ritorno ruban nastro ruban nastro riz riso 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 ricco ricco balad giro balad giro drwatt destra drwatt destra bag squillare bag squillare brud strada brud strada brud strada brud strada bros rocce bros bros rocce brosh bros Roccia. Fusè. Ranzo. Fusè. Ranzo. Fusè. Ranzo. Ranzo. Rulo. Rotolo. Rulo. Rotolo. Rulo. Rotolo. Rulo. Rotolo. Nord. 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 Toi. Tetto. Toi. Tetto. Toi Tetto Toi Tetto Foron Il giro Foron Il giro Foron Il giro Foron Il giro Regle Righello Regle Righello Regle Righello Regle Righello Souvent Spesso Souvent Spesso Souvent Spesso Souvent Spesso Correre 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 Route Strada Route Strada Roche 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 Fusée Razo Fusée Razo Rouleau Rotolo Rouleau Rotolo Nord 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 Toi Tetto Toi Tetto Rond Il giro Rond Il giro Regle Righello Righello Regle Righello Souvent Spesso Souvent Spesso Correre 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 Triste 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 SIR SICURO SIR SICURO OUTR ALTRO OUTR ALTRO OUTR ALTRO OUTR ALTRO SEL SALE SEL SAL SEL SAL SEL SAL SALAD INSALATA SALAD INSALATA SALAD INSALATA SALAD INSALATA MEM stesso même stesso même stesso même stesso le sable sabbia le sable sabbia le sable sabbia le sable sabbia dire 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 école scuola école scuola école scuola école scuola but punto but punto but punto punto triste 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 sure sicuro sure sicuro autre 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 sel sale sel sale salad insalata salad insalata même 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 stesso le sable sabbia le sable sabbia dire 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 école école scuola école scuola but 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 saison saison stagione saison stagione saison stagione saison posto sedere voir vedere voir vedere voir vedere voir vedere vendre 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 envoyer Inviare, envoyer, inviare, envoyer, inviare, envoyer, inviare. Bastone Pietra Ensemble Impostato Ensemble Impostato Ensemble Impostato Ensemble Impostato Malade Malato Malade Malato Malade malato malade malato l lei l lei l lei l lei saison stagione saison stagione siège posto sedere siège posto sedere voir vedere voir vedere vendre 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 vendere envoyer inviare envoyer inviare baton bastone baton bastone pierre pietra pierre pietra ensemble impostato ensemble impostato malade malato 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 l lei l lei chanté cantare chanté cantare chanté cantare chanté cantare assoire sedersi assoire sedersi assoire sedersi assoire sedersi muton pecora muton pecora muton pecora muton pecora drac foglio drac foglio drac foglio drac foglio chemise camicia chemise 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 chaussure scarba chaussure scarba chaussure scarba chaussure scarba boutique negozio boutique negazia boutique negazia boutique negazia court corto court corto court corto corto fer glisse diapositiva fer glisse diapositiva fer glisse diapositiva fer glisse diapositiva epaule spalla epaule spalla epaule spalla epaule spalla chanter cantare chanter cantare assoir sedersi assoir sedersi muton pecora muton pecora dra foglio dra foglio chemise camicia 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 chaussure scarpa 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 boutique negozio boutique negozio corto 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 fer glisse diapositiva fer glisse diapositiva epaule spalla epaule spalla un service servizio un service servizio un service servizio un service servizio crie grido crie grido crie grido Criere Grido Spectacle Mostrare Spectacle Mostrare Spectacle Mostrare Spectacle Mostrare Dush Duccia Dush Duccia Dush Duccia Dush Duccia Fermi Chiuso Fermi Chiuso Fermi Chiuso Fermi Chiuso Coté Lato Coté Lato Coté Lato Coté Lato Signe Cartello Signe Cartello Signe Cartello Signe Cartello Monsieur Signore Monsieur Signore Monsieur Signore Monsieur Signore Sœur Sorella Sœur Sorella Sœur Sorella Sorella Coté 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 grido spectacle mostrare spectacle mostrare duch doccia duch doccia ferme chiuso ferme chiuso coté lato coté lato sign cartello sign cartello monsieur signore monsieur signore sir sorella sir sorella tai taglia tai taglia ciel cielo ciel cielo ciel cielo ciel cielo nege la neve nege la neve nege la neve nege la neve espas spazio espas spazio espas spazio espas spazio ORAGE Tempesta ORAGE Tempesta ETER ESTATE ETER ESTATE ETER ESTATE ETER ESTATE TULIP TULIPANO TULIP TULIPANO TULIP TULIPANO TULIP TULIPANO LEGUME VERDURA LEGUME VERDURA LEGUME VERDURA LEGUME VERDURA GUERRE GUERRA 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 LA FENETRE FINESTRA LA FENETRE FINESTRA IVER INVERNO IVER INVERNO IVER INVERNO IVER INVERNO CIEL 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 NEGE LA NEVE NEGE LA NEVE ESPAS SPAZIO ESPAS ORAGE ORAGE TEMPESTA ORAGE TEMPESTA ETÉ ESTATE ETÉ ESTATE TULIP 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 LÈGÚME VERDURA LÈGÚME VERDURA nell WAGR Mohd Torah Guerra La fenêtre Finestra La fenêtre Finestra Iver Inverno Iver Inverno Jaune Giallo Jaune Giallo Jaune Giallo Jaune Giallo Bougie Candela Bougie Candela Bougie Bougie Candela Patinare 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 Giup Gonna Giup Gonna Jupe Gonna Jupe Gonna Dormir Dormire Dormir Dormire Dormir Dormire Dormir Dormire Long Lento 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 Petit Piccolo Petit Piccolo Petit Piccolo Petit Piccolo Odore Sorir Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Fumai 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 Fumo Jaune Giallo Jaune Giallo Bougie Candela Bougie Candela Patin Patinare Patin Patinare Jupe Gonna Jupe Gonna Dormir Dormire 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 Long Lento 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 Petit Piccolo Petit Piccolo Odor Odore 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 Sorire Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Fumai Fumo Fumai Fumo Allor Così Allor Così Allor Così Allor Così Sato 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 Savo, sapone, football, calcio, football, calcio, football, calcio, show set, calzino, show set, calzino, show set. Calzino, show set, calzino, certain, alcuni, certain, alcuni, certain, alcuni, fils, figlio, fils, figlio. Fis, figlio, figlio. Forma, forma. Forma, forma. Forma, forma. Forma, forma. Bientôt, presto. Bientôt. Presto. Bientôt. Presto. Bientôt. Presto. Spiacente. Pardon. Spiacente. Du son. Suono. Du son. Suono. Du son. Suono. Suono. Allora. Così. Allora. Così. Savon. Sapone. Savon. Sapone. Football. Calcio. Football. Calcio. Chauset. Calzino. Chauset. Calzino. Certain. Alcuni. Certain. Alcuni. Fils. Figlio. Fils. Figlio. Forma. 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 Bientôt. Presto. Bientôt. Presto. Pardon. Spiacente. Pardon. Spiacente. Du son. Suono. Du son. Suono. Soup. La minestra. Soup. La minestra. Soup. La minestra. La minestra. Sud. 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 Sud, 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 parler, parlare, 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 la vitesse, velocità, la vitesse, velocità, la vitesse, velocità, la vitesse, velocità, eple, sillabare, eple, sillabare, eple, sillabare, dépense, trascorrere, dépense, trascorrere, dépense, trascorrere, cuillere, cucchiaio, cuillere, cucchiaio, cuillere, cucchiaio, printemps, primavera, printemps, primavera, printemps, primavera, printemps, primavera, carré, piazza, carré, piazza, carré, piazza, escalier, l'escale, escalier, l'escale, escalier, l'escale, sup, la minestra, sup, la minestra, sud, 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 parler, parlare, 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 la vitesse, velocità, la vitesse, velocità, eple, sillabare, eple, sillabare, depense, trascorrere, depense, trascorrere, cuillere, cucchiaio, cuillere, cucchiaio, printemps, primavera, printemps, primavera, printemps, primavera, carré, piazza, carré, piazza, escalier, l'escale, escalier, l'escale, timbre, francobollo, timbre, francobollo, timbre, francobollo, timbre, francobollo, timbre, francobollo, arreté, fermare, arreté, fermare, Etoile Stella Etoile Stella Etoile Stella Etoile Stella Début Inizio Début Inizio Début Inizio Début inizio resti restare resti restare resti restare resti restare vapeur vapeur itap passo etap passo etap passo etap Passo. Le magasin. Memorizzare. Le magasin. Memorizzare. Le magasin. Memorizzare. Le magasin. Memorizzare. Recit. Storia. Dessite. Storia. Dessite. Ressite. storia, recit, storia, poil, stufa, poil, stufa, poil, stufa, poil, stufa, timbre, francobollo, timbre, francobollo, arruaté, fermare, arruaté, fermare, etoile, stella, etoile, stella, début, inizio, début, inizio, resté, restare, resté, restare, vapore, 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 etap, passo, etap, passo, le magasin, memorizzare, le magasin, memorizzare, recit, storia, recit, storia, poil, stufa, poil, stufa, tout droit, dritto, tout droit, dritto, tout droit, dritto, tout droit, dritto étrange, strano, étrange, strano, fraise, fragola, fraise, fragola, fraise, fragola, fraise, fragola, rue, strada, rue, strada, rue, strada, rue, strada, rue, strada, rue, strada, sciopero la greffe forte forte étudiant aluno étudiant aluno étudiant aluno étudiant aluno étude studia étude studia étude studia étude studia stupido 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 Metro Metropolitana Metro Metropolitana Metro Metropolitana Metro Metropolitana Tut droit Dritto Tut droit Dritto Etrange Strano Etrange Strano Fraze Fragola Fraze Fragola Rue Strada Rue Strada La greffe Sciopero La greffe Sciopero Forte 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 Etudiant Alunno Etudiant Alunno Etude Studia Etude Studia Stupido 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 Metro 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 Metropolitana Su Sucre Zucchero Sucre Zucchero Sucre Zucchero Sucre Zucchero Soleil Sole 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 supermercato supermercato suppe cena suppe cena suppe cena shandai maglione shandai maglione shandai maglione shandai maglione sucre dolce sucre dolce sucre dolce sucre dolce nage notare nage comutatore interruttore go gusto go gusto go gusto taxi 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 sucre sucre zucchero sucre zucchero sole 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 supermercato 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 Sucre, dolce, nage, notare, nage, notare, commutateur, interruttore, commutateur, interruttore, goût, gusto, goût, gusto. Taxi, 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 tè, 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 equipe, squadra, equipe, squadra, equipe, squadra, equipe, squadra. Telefono, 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 telefono. Telefono, telefono. Viaggio, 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 viaggio. Televisione, televisione, televisione. televisione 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 che di che di che di che di remercier grazie remercier grazie remercier grazie remercier grazie set quello set quello set quello set quello e di spessore e spessore e spessore e spessore mons magro mons magro mons magro mons magro t t t t t equipe squadra equipe squadra telefono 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 viaggio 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 televisione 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 che di che di remercier grazie remercier grazie set quello set quello epeh dispessore epeh dispessore mince magro mince magro chose cosa chose cosa chose cosa chose cosa assoiffé assetato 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 jeté gettare jeté gettare jeté gettare jeté gettare billet biglietto billet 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 attaché cravatta attaché cravatta attaché cravatta tigre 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 Tigre. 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 Jusca. Fino. Jusca. Fino. Jusca. Fino. Tant. Tempo. Tant. Tempo. Ton. Tempo. Ton. Tempo. Fatigue. Stanco. Fatigue. Stanco. Fatigue. Stanco. Fatigue. Stanco. Chose. Cosa? Chose. Cosa? Assoffé. Assetato. Assoffé. Assetato. Se. Questo. Se. Questo. Jeter. Gettare. Jeter. Gettare. Biglietto. Biglietto. Attaché. Cravatta. Attaché. Cravatta. Tigre. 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 Jusca. Fino. Jusca. Fino. Tempo. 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 Fatigue. Stanco. Fatigue. Stanco. Oggi. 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 Tomate. Pomodoro. Tomate. Pomodoro. Tomate. Pomodoro. Tomate. Pomodoro. Oggi. Pure. Oggi. Pure. Oggi. Pure. Pure. Dentre. Dente. Do. Dente. Do. Dente. Do. Dente. O. Superiore. O. Superiore. O. superiore tusci toccare tusci toccare tusci toccare tusci toccare gioie giocattolo gioie giocattolo gioie giocattolo gioie giocattolo arbre albero arbre albero arbre arbre albero un camion camion un camion camion un camion camion un camion camion oggi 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 tomate pomodoro tomate pomodoro aussi pure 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 don dente don dente o superiore o superiore toccare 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 camion essaye provare essaye provare tour turno tour turno tour turno tour turno 2 2 volte 2 volte 2 volte 2 volte parapluie ombrello parapluie ombrello parapluie ombrello oncle si oncle si oncle si oncle oncle si sous sotto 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 Comprendre capire Comprendre Jusqu'à ce que Finoa En haut Sous En haut Sous En haut Sous En haut Utilisation Use Utilisation Use Utilisation Use Utilisation Use Habituel Solito Habituel Solito Habituel Solito Tour Tour Turno Tour Turno Deux Fou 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 Due volte. Parapluie. Ombrello. Parapluie. Ombrello. Oncle. Sio. Oncle. Sio. Sù. Sotto. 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 Comprendre. Capire. Comprendre. Capire. Jusqu'à ce que. Fino a. Jusqu'à ce que. Fino a. En haut. Sous. En haut. Sous. Utilisation. Uso. Utilisation. Uso. Habituel. Solito. Habituel. Solito. Tre. Molto. Tre. Molto. Tre. Molto. Tre. Molto. Visite. Visita. Visite. Visita. Visite. Visita. Visite. Visita. Violon. Violino. violon, violino, violon, violino, violon, violino attendre, aspettare, attendre, aspettare, attendre, aspettare rivelier, svegliare, rivelier, svegliare, rivelier, svegliare marcher, camminare, marcher, camminare mur, parete, mur, parete mur, parete, mur, parete voler, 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 voler lavaggio desce rifiuto desce rifiuto desce rifiuto desce rifiuto tre molto tre molto visite visita visite visita visita violon violino violon violino attendre aspettare attendre aspettare tre rivela rivela dire rivela e rivela sveglia sve iare rivela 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 Volere. Lavaggio. Lavaggio. Desce. Rifiuto. Desce. Rifiuto. Regarde. Orologio. Regarde. Orologio. Regarde. Orologio. Regarde. Orologio. O. Acqua. O. Acqua. O. Acqua. Façon. Modo. Façon. Modo. Façon. Modo. Façon. Modo. No. Noi. No. Noi. No. Noi. Noi. Meteo. Meteo. Tempo meteorologico. Meteo. Tempo meteorologico. Meteo. Tempo meteorologico. La semene. Settimana. La semene. Settimana. La semene. Settimana. La semene. Settimana. Settimana. Bienvenue. Bienvenuto. Bienvenue. Bienvenuto. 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 West. Ovest. West. Ovest. Umid. Bagnato. Umid. Bagnato. Umid. Bagnato. Mille. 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 Régardé. Orologio. O. O. Acqua. O. Acqua. Fasson. Modo. Fasson. Modo. Nous. Noi. Nous. Noi. Meteo. Tempo meteorologico. Meteo. Tempo meteorologico. La semaine. Settimana. La semaine. Settimana. Bienvenue. Benvenuto. Bienvenuto. West. Ovest. West. Ovest. Humide. Bagnato. Humide. Bagnato. Mille. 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 Prendere. Qua. Che cosa? Qua. Che cosa? Qua. Che cosa? Qua. Che cosa? Prendere. Prendere. prendere quando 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 dove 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 quale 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 qui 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 pourquoi perché pourquoi perché pourquoi perché pourquoi perché la il la il la il la il large largo large large largo large large largo Qua. Che cosa? Qua. Che cosa? Prendere. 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 Quando. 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 U. Dove. Lequel. Quale. Lequel. Quale. Blanc. Bianca. Blanc. Bianca. Chi. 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 Pourquoi. Perché. Pourquoi. Perché. La. Il. La. Il. Large. Largo. Large. Largo. Volontà. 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 Gagné. Vincere. Gagné. Vincere. Gagné. Vincere. Vont. Vento. Vont. Vento. Vont. Vento. Vont. Vento. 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 V la la il si il si il si il si voyage viaggio voyage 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 viaggio demain domani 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 l ala elle ala elle ala elle ala avec con avec con avec con avec avec con volonté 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 volontà gagner vincere gagner vincere vent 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 puis puis poi la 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 il si il si voyage viaggio voyage viaggio demain domani demain domani elle ala elle ala avec con avec con femme donne femme donne donna femme donna femme donna merveille meravigliarsi merveille meravigliarsi merveille meravigliarsi buo legna buo legna buo legna buo legna mo parola mo parola mo parola travai lavoro travai lavoro travai lavoro travai lavoro mond mondo mond mondo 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 ecrir scrivi ecrir scrivi ecrir scrivi ce soir seinen ce soir star somewhere ces stasera ce soar stasera fu sbagliato fu sbagliato fu sbagliato fu Sbagliato. VU. TU. VU. TU. VU. TU. FAMM. DONNA. FAMM. DONNA. MERVEGLI. MERAVIGLIARSI. MERVEGLI. MERAVIGLIARSI. BOI. LEGNA. BOI. LEGNA. MO. PAROLA. MO. PAROLA. TRAVAIL. LAVORO. TRAVAIL. LAVORO. MOND. MONDO. MOND. MONDO. ECRÍR. SCRIVI. ECRÍR. SCRIVI. SE SOIAR. STASERA. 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 FU. Sbagliato. Fu. Sbagliato. Vu. Tu. Vu. Tu. Jeanne. Giovane. Jeanne. Giovane. Jeanne. Giovane. Jeanne. Giovane. Anne. Hanno. Anne. Hanno. Anne. Hanno. Hanno. Oui. Si. Oui. Si. Oui. Si. Oui. Si. Hier. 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 Pouvé. Pouvé. Poua. Pouvé. Poua. Pouvé. Poua. Poubou. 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 Berretto Capitale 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 Capitaine Capitano Capitaine Capitano Capitaine Capitano, Capitaine, Capitano Uè, sì, Uè, sì, Uè, sì Jeune, Giovane, Jeune, Giovane Année, Hanno, Année, Hanno Oui, sì, Oui, sì Hier, Ieri, Hier, Ieri Pouve, Può, Può, Può Bonbon, Caramella, Bonbon Caramella, Casquette, Berretto Casquette, Berretto Capital, Capitale, Capitale Capitale, Capitaine, Capitano Capitaine, Capitano Uè, Sì, Uè, Sì